Dove andranno a finire i palloncini? Venerdì 25 novembre, come ogni lunedì, mercoledì e venerdì, puntuali verso le 18, comincia una nuova puntata di Dove andranno appunto a finire i palloncini con Carlo e Alberto. Ma appunto che stavi facendo? Cosa stavi facendo? Non lo sai, quando ho il foglio bianco davanti, poi mi viene sempre di colorare, disegnare, fare cose. Scrivi le tue cose. Sì, non lo so, tipo i bimbi, devo colorare i bordini. Giusto, anche io ho queste, riempire le O, riempire esatto. le... Benvenuti. Allora, io ti devo dire una cosa. Oggi è venerdì. Sì. È venerdì, la gente, sono le 6, la gente sta uscendo dal lavoro perché sta iniziando il fine settimana e ci hanno chiesto esplicitamente: ragazzi, è venerdì, sta iniziando il fine settimana, mi voglio rilassare. Pensateci voi. Come? Cioè, noi ci hanno chiesto di farlo. Noi come faremo? Rassegnati con la stampa, il blocco 1, il blocco 2, abbiamo tante di quelle con le leggi. Una novità. Allora, io la butto qui, è una novità. Non ho il coso bellissimo di ogni settimana. Cioè, cos'è il coso? Il cruciverba. Il crucicoso? Perché dovete sapere, ahimè, ma questo insomma lo approfondiremo dopo, è che l'ho finito. È che la settimana enigmistica ha revocato l'abbonamento. Proprio l'ha preso e me lo ha strappato davanti. L'ha strappato, purtroppo sì. Quindi ha dovuto trovarsi un altro hobby, Alberto. Ed è peggio. Volete sapere cosa ha trovato? No. Restate con noi. Bene, allora se volete interagire con noi, Carlo, come lo possono fare? 380 19 33 500. Abbiamo una WhatsApp line, mandateci messaggi. Per vederci invece studio90italia.it. Allora facciamo una cosa, andiamo subito in musica. Partiamo con Veramente di Mario Venuti. Restiamo qua a casa quindi. Sì, nel senso, volevo giocare oggi in casa. Facciamo così. Allora, siamo rientrati. Dove andranno a finire i palloncini? Dopo questa pausa musicale, Alberto oggi hai deciso di giocare in casa, no? Veramente. È veramente bella questa canzone. Ma la incontrai poi, diciamo, Mario Venuti in casa. spesso non lo incontro, ma lui è di Catania, che c'è anche Carmen Consoli. Sì, Carmen Consoli un po' di meno. Mai incontrati, mai. L'ultima volta l'ho incontrato in Bettenea, quindi immagina proprio. Sì. E voi dove l'avete incontrato? L'unico che ho incontrato, perché era sempre un gruppo di qui di Catania. Tra l'altro un po' che non si sentono. Te li ricordi gli Sugar Free? No. Sì, ho incontrato il cantante con i capelli lunghi. Ho capito. Allora, Carlo, Cleptomani. Non ti volevo tagliare le gambe così, però Vai. io ho paura perché vedo strane cose sottolineate, evidenziate, cerchi. Sì. Perché è arrivato a Rassegnati con la stampa. E come sapete, il venerdì ci rassegniamo a livelli proprio eccezionali. Quindi, Carlo, cosa volle? È arrivato anche il futuro, non è arrivato solo Rassegnati con la stampa. È arrivato anche il futuro, perché ormai uno dei fenomeni sicuramente più diffusi è la compravendita su internet, no? Quindi i corrieri portano le cose, tu compri sui vari siti, Amazon, eBay e via dicendo, e il corriere te li porta anche a casa. E che cosa hai comprato, Carlo? Domino's. Che cos'è Domino's? I don't know. Domino's è la settima catena alimentare, la settima catena di fast food al mondo. Vende pizza, Domino's Pizza, e ha lanciato la consegna a casa a domicilio con i droni. Bellissimo. Cioè, noi ancora abbiamo il pizza boy. Noi che abbiamo, te le porta a casa. esatto, sei in mezzo al traffico, in circonvallazione, vedi quello con la Vespa con lo zainetto dietro che porta le pizze. Invece in Nuova Zelanda Domino's ha appunto lanciato questa campagna: ti portano la pizza a casa con il drone, cioè ti bussano alla finestra. No, allora, scherzi a parte, come funziona? C'è un piccolo robot di nome Drew. Domino's Robotic Unity, Drew. Ma io col mio drone, cioè quello che ho giocato a casa mia. Io l'ho visto, Drew è un drone grande. Tu hai il drone piccolino, il drone di Alberto è piccolo così. Così, per chi ci ascolta? Perché ci ascolta è un pugno, grande quanto un pugno. Per chi ci vede è grande così. Il drone, il Drew, quello di Domino's Pizza, per chi ci vede è così. Per chi ci ascolta è una faccia, più grande di una faccia, ecco, diciamo così. Quindi come funziona? Questa cosa della telecamera ti sta sfuggendo di mano. È bellissima, lo sai, perché siamo in radio, ma siamo anche in video. Studio90italia.it, ricordo a tutti, potete vederci. Allora, come funziona? L'amministratore delegato di Domino's Pizza ha detto: ma perché dobbiamo prendere un mezzo di 1 tonnellata, come può essere una macchina o un motorino, per portare una pizza che pesa 2 kg? Ok. È il traffico, è il consumo di benzina, è lo smog e le cose. No. Prendiamo arriva un drone, arriva fredda, prendiamo un drone che passa sopra il traffico, soprattutto, e ti consegna la pizza subito. Al momento dell'ordine al cliente viene assegnato un codice. Il drone arriva con questa cassa chiusa, ti spara alla finestra. Cosa succede? Tu hai un piccolo tastierino tipo quello delle casseforti, no?
tu inserisci il codice che ti è stato dato al momento dell'ordinazione, il drone si apre, tac, c'è la pizza dentro. Lo sai come si dice Campari, mi confondi? cioè, io ero abituato ai vecchi tempi, chiamavo, sì, via Siena, e ti arrivava la pizza. Quando ci mette 3/4 d'ora? Vabbè, signora, ma oggi è sabato, c'è la partita, c'è confusione. Ma quanti droni hanno? 1000? No, allora, è un progetto in fase sperimentale, è cominciato in Nuova Zelanda, ma sta andando bene. Sta andando bene, infatti poi si continuerà in Australia, Belgio, Francia, Germania, Olanda e Giappone. Italia no, perché sanno che appena vedo un drone li spari. No, non è soltanto questo. Italia no, perché Domino's Pizza in Italia tira poco. Cioè, Domino's Pizza, senza offesa per nessuno, ma la pizza americana, dobbiamo mangiare la pizza americana qui in Italia? Bene. Però abbiamo il McDonald's, quindi arriverà anche Domino's Pizza. Esatto. Allora facciamo una cosa, nel frattempo noi facciamo una veloce chiamata a Domino's Pizza, quindi un drone dalla Nuova Zelanda, un paio di mesi sì. Ma autonomia come fa? Andiamo in musica e ritorniamo subito dopo, perché come sapete Rassegnati con la Stampa continua. C'è il blocco. Allora, siamo tornati dopo questa piccola pausa musicale. Ma può parlare sempre tu. Ho visto che si è rimasta strozzata la cosa in gola. Sempre, ma io non lo so. Parla alla gente. La posso fare anche io un intro? Vai. E rientriamo finalmente. Ma come sei bravo. Studio90italia.it per vedere i nostri faccioni. Saluti, cuori, baci, abbracci, come sempre. E adesso continua, bloccati con la stampa. Bloccati con la stampa. Sei bloccati con la stampa. Perché abbiamo cambiato Perché ti voglio leggere solo il titolo. Questa volta però. Scollega il quartiere da internet per evitare foto imbarazzanti online. Tu ti immagini uno con l'accetta che sta distruggendo una cassetta? Cioè lui si era fatto una foto. Per evitare che delle foto imbarazzanti fossero messe online, un uomo ha distrutto letteralmente una rete telefonica del quartiere, scollegando gli abitanti per impedire che caricassero le foto. Ma nel momento in cui tu sei a casa tua sì. e carichi la foto, già è partita, cioè già è nel cloud. Ti spiego. Allora, il fatto è accaduto in Cina orientale. L'uomo era arrivato in città per cercare lavoro e per ingannare l'attesa prima del colloquio si è unito a un ballo di gruppo nel parco cittadino. Naturalmente questi balli sono tipicamente frequenti in Cina, dove appunto donne di mezza età, ma anche uomini ballano. Ma cosa è successo? Molte foto, qualche video. È preoccupato che l'uomo, che alcuni potessero mettere appunto le foto online e che questo magari poteva fargli appunto fare una brutta figura con il suo futuro capo, ha detto: distruggo tutte le centraline telefoniche del quartiere. È una scelta furba. Esatto, cioè, danno totale 15.000 euro. Ci sono voluti diverse ore di ricerca all'uomo perché prima che la polizia scoprisse il colpevole, ma quando è stato interrogato l'uomo alla fine ha confessato di essere l'autore del danno procurato alla rete della zona ed ha spiegato le ragioni del suo gesto, dicendo che aveva cercato di distruggere internet. Ma nella sua ma non si può fare. Ma non è che tu scassi internet buttando giù un traliccio. No, tra l'altro, per distruggere internet e non essere messo in imbarazzo. Così invece così invece è stato tranquillo, non è stato messo in imbarazzo. Ma io mi immagino non tanto la storia di quest'uomo che butta giù il traliccio, quanto la storia dei poliziotti. No, guarda, c'è un signore a casa, tranquillo, si sta facendo le sue cose. Dopo una giornata, non lo so, di studio, sta caricando online il progetto della vita, la tesi, sta comprando una cosa su Amazon. Un drone, una qualsiasi cosa. Arriva al momento del click decisivo e se ne va la connessione perché c'è un pirla che butta giù i tralicci con l'accetta. Va anche detto che le condivisioni sono ormai istantanee, come sappiamo. Ma che l'idea di scollegare internet alcune ore dopo il fatto non sembra essere stata geniale. Alcune ore dopo, quindi. Per quanto effettivamente non siano state trovate online nessuna foto e nessun video, perché a nessuno interessava condividerlo. Allora, questo è un po'. Adesso guarda, tante cose da dire. Prima, quindi lui cosa ha fatto? L'ha messa online alle 4 del pomeriggio, alle 6 ci ha pensato e ha detto: 2 ore fa ho caricato questa foto. Magari distruggo l'internet. 2 ore dopo. Come dico io, chiudiamo l'internet. Ma, seconda cosa, questo è... te la ricordi la canzone Barbara Streisand? Esatto, è una canzone di cui non parlava nessuno. Fino a quando? Fino a quando la Streisand non ha fatto causa per farla togliere da internet. Lui in questo modo cosa ha fatto? Ha creato quello che poi è stato nominato l'effetto Streisand. Cioè, se lui si fosse fatto gli affari suoi, probabilmente nessuno sarebbe andato a cercare quelle foto su internet. Adesso invece che tutti ne hanno parlato e tutto il mondo è arrivata dalla Cina a Catania, appunto, questa e noi a riproporla? E noi la riproponiamo. Adesso tutti andranno a cercare le foto di questo signore che... Carlo, quando parli tu sento le campane.
Scusa, qua non avevo l'attacco giusto. Dovete quindi... sapere che Alberto cerca sempre gli assist, no? Cosa fa? Guardate, qua c'è il bigliettino con le canzoni. Noi abbiamo una scaletta con le canzoni che Alberto decide di passare. Sento le campane, zucchero. Rientriamo in studio, sempre qui in compagnia di Dove andranno a finire i palloncini. Chi vi parla è Alberto e accanto a me sempre Carlo Sferrazza. Ma abbiamo sempre cose nuove in pentola. Io dicevo che sono finite queste cose bellissime che era il nostro cruciverba, le nostre definizioni, ma in realtà non sono finite, che proprio mi hanno distrutto l'abbonamento e quindi devo trovare un altro hobbies. Ma due cose. Primo, collegamento con quello che hai appena detto, è giusto che tutti i nostri ascoltatori sappiano che io non ho la minima idea di cosa tu stia per fare. Quindi, amici, vi guardo attraverso le nostre webcam. Io sono nella vostra stessa condizione, non so cosa stia facendo quest'uomo. E neanche io so ancora cosa stia per fare. Seconda cosa invece, questa è un po' più piacevole, ci arrivano 380 19 33 500 i nostri messaggi vocali, perché attenzione, potete farlo su WhatsApp. Guarda che sono contento. L'ho filtrato questo. L'abbiamo filtrato, guarda, ascolta. Un saluto a Carlo Alberto, da Alessandra e Rosalia, vi seguiamo sempre. Ciao. Che sono? Allora, intanto vi seguono sempre. Ci seguono sempre. Ma di dove sono? Non lo so, l'accento non mi sa proprio di Catania. Firmatevi, Alessandro e Rosalia. Firmatevi, dateci qualche informazione su di voi. Veniteci a trovare. Ma perché sempre femmine poi? Non è che io scelgo, cioè, loro mandano. Carlo, smettila, ci guarda. Sai perché? Appunto perché ci guarda. Tu con i tuoi occhi penetranti fai danno. Fanno tanto. Ma roviniamo tutto. Ecco. Roviniamo tutto perché, come dicevo, non ci divertiremo più così, cioè con il cruciverba, ma in maniera ancora più brutta. Visto che io non so di che si tratta, presenta tutto tu, fai tu. Non devo dire niente, io leggo e tu devi rispondermi a delle domande. Va bene. Sono circa 5 domande. Va bene. Se la cicala cicaleggia, sì, perché il gallo non galleggia? Tu stai ok. Non lo so, perché Vecchioni da ragazzo. Sì. Era Giovanotti. Era Giovanotti. Non lo so, qua ci vorrebbe un intermezzo musicale che distrugga tutto. Che almeno ce l'abbiamo una base tipo da manicomio. Un chirurgo che conta fa bene i calcoli? Beh, sì, direi di sì. Ma anche in bagno il caffè va servito in tazza? Allora io non lo so se posso continuare, perché quando le scrivevo sembravano carine. No, ero drogato. Ah, bene. Noi stiamo continuando? No, è un attimo, perché almeno dobbiamo continuare un altro pochettino. Beh, dai. Il poliziotto che si dà delle arie diventa un agente atmosferico? Beh, questa è carina. Allora, questa è carina. Voi starate sicuramente pensando, ma perché Alberto sta dicendo queste cose? Però dalla nostra faccia vedete che siamo seriamente distrutti da questo. Ma perché io non le controllo? È un progresso se un cannibale usa la forchetta? Beh, sì. Io potrei continuare per ore. Perché io non le controllo prima queste cose? Ma non lo so neanche io. Però da quello che mi ricordo possiamo andare in musica. Bene, con? No, non lo so, Carlo. Buoni o cattivi? Buoni o cattivi? Buoni o cattivi, vai Vasco. Allora, siamo tornati appunto dopo Buoni o cattivi di Vasco Rossi. Ma non eravamo convintissimi. Non eravamo convintissimi perché Alberto appunto ha dato il via a questa nuova rubrica. Abbiamo anche un nome? No, lasciamo perdere. Grazie, lo stavo per dire ma mi hai fermato. No, vabbè, a sto punto se ce l'abbiamo facciamo. Cucciolone. Si chiama cucciolone perché il cucciolone gelato. Le tende da sole soffrono di solitudine? Non dobbiamo continuare per forza. Allora, sta ridendo, ragazzi. Allora, dobbiamo. Il cruciverba non ti piaceva. Abbiamo inaugurato questa nuova rubrica, appunto, Cucciolone. Questa rubrica andrà avanti? Ne parliamo con il capo dopo. Bene. Ma come avete visto e sentito, Carlo si stava agghiacciando il telefono della redazione. Quindi se l'è messo in tasca. No, questi sono i potenti mezzi della radio. Per tutti quelli che ci ascoltano, e sono tanti, da fuori dalla Sicilia, dal mondo, agghiacciando Twice, che vuol dire? Se l'è messo in saccoccia. Perché in realtà arrivano numerosi messaggi e quindi siccome a Carlo piace questo modello di telefono che non si può dire perché siamo in par condition. Certo, siamo in par condition, non si può dire. Ma dopo sei in par condition? Che c'è qualche evento politico interessante? Sì, poi lo facciamo dopo questo sketch. Non l'ho sentita sta cosa. E dopo Cucciolandia, abbiamo cambiato nome adesso. Dopo Cucciolandia, Carlo ci delizia con la sua rubrica
che dà delle certezze. Cioè, in tempo di incertezze, Carlo ci dà la sua certezza. Cheat. Allora, sì, come sapete a me piaciucchia andare in giro per il mondo, andare un po' a vedere cosa si dice. Noi ogni volta ci lamentiamo, l'Italia, le cose non funzionano in Italia, abbiamo le leggi strane in Italia. Non lo puoi dire leggi e Italia nella stessa frase. Perché siamo in parte condicio, esatto. Hai ragione. In realtà non abbiamo delle norme, norme lo posso dire, leggi no. Non abbiamo delle norme strane in Italia se confrontate con quelle degli altri paesi. Per esempio, nel New Jersey è vietato possedere un piccione viaggiatore. Se hai WhatsApp non ti serve in realtà. No, io scrivo il WhatsApp, do il telefono al piccione, il piccione te lo porta e tu lo leggi, no? Ah, quindi hai un drone umano. un drone animale, un drone animale. Di carne. Nel West Virginia invece pensa che è illegale dormire in treno. A proposito di treno, Carlo, ma tu lo sai che mi sono fatto un pezzo di volo tutto dormendo in aereo? Ecco, lì no, in aereo penso si possa fare. Non so, nessuno mi ha punito. Quindi. No, in West Virginia, non siamo in West Virginia. Andiamo in West Virginia e ci addormentiamo su un treno. Vediamo che succede. Voglio vedere che mi fanno. Mi fanno una multa, mi arrestano. A Denver, invece. Denver, il dinosauro. Si torna bambini. Denver, dinosauro. Si torna bambini. Cartone animato. È vietato prestare l'aspirapolvere al vicino di casa. Ho capito. È come la scusa del sale. Scusa, c'hai del sale? Non l'hai a tua casa. Vabbè, se il vicino della vicina è una vicina, come dire, appetibile. No, credo che sia perché saranno nate diverse liti per via di oggetti non restituiti. Quindi aspirapolveri. E quindi ho detto: no, facciamo una cosa, tagliamo la testa al toro, non prestargliela proprio. Bene. Rapporti di vicinato. Di vicinanza anche a volte sono questi rapporti. Io dovrei continuare, ma non ne sono sicuro. E quindi che facciamo? E quindi facciamo una cosa: andiamo in musica e ci ritorniamo a sentire subito dopo o a vedere per chi volesse. Bene, siamo giunti anche oggi a conclusione del nostro Dove andranno a finire i palloncini. Lo vedete, sono talmente stanco che mi sono anche seduto. Per chi ci sta vedendo su studio90italia.it. Perché mi sono seduto? Perché il Cucciolandia mi ha distrutto. Ti ha sfiancato questa Mi ha sfiancato perché, come diciamo sempre, il venerdì siamo carichi, è cominciato il weekend. Bene, un attimo mi riposo. Sei talmente carico che infatti ti sei seduto, sei messo qui, sei buttato sul tavolo. No, così buttato no, volevo fare l'elegante, tipo, aspetta, mi appoggio così. Ora mi arriva il drink. Da chi ce lo porta? Non lo so. Portateci il drink qui a Studio 90 Italia. Ma dai, acceleriamo un po'. Noi siamo sempre contenti di stare qui un'ora con voi, ma continueremo a farlo se Cucciolandia viene approvato. Non è vero, scherziamo. Ogni lunedì, mercoledì e venerdì dalle 18 alle 19 noi siamo qui pronti ad abbracciarvi e accogliervi e accogliervi da terra quando poi cadete dopo le nostre battute. Quindi 380 19 33 500 per interagire con noi, studio90italia.it per vederci. Noi vi lasciamo a questo fine settimana, vi auguriamo di passarlo più che bene. Benissimissimo. Noi ci rivediamo lunedì sempre qui alle 18 su Studio 90 Italia. Ciao.